Ebbene si ragazzi da bronzo da real ma senza censure Ogni volta infatti che qualcuno di noi si arrabbierà non ci sarà una censura Allora ragazzi sono quello più alto di rank perchè sono champ, stavo andando nel mio posto però c'è già gente e infatti me ne scappo perchè non voglio subito morire Ma la cosa più bella è che ho messo un bel premio in palio, ossia un account pieno di schirrare per quello che farà più kill E ovviamente dato che tutti vorranno vincerlo sarà una sfida epica Allora la challenge di oggi mi piace veramente tanto perchè oggi lollo in palio non ha messo soldi Ha messo un account con delle schirrare E un'altra cosa che ha detto è che ogni parolaccia che dirò la metterà nel video Quindi io cercherò di rimanere il più serio possibile perchè io solitamente quando faccio video delle ranked dico delle robe molto molto bannabili Ok ragazzi allora io questo account lo voglio assolutamente vincere Cioè schirrare io ce l'ho un paio di schirrare però la maggior parte sono tutte moderne Devo riuscire a fare più kill possibili quindi allora prendiamo subito le armi Vabbè eccolo bastardo vieni qua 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 Dove sono le persone porco cazzo ti distruggo E niente ragazzi già mi sparano e già mi sparano ragazzi già mi sparano io non ci posso credere cioè no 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 mi arrabbio Quindi cerchiamo di non morire bro e non è possibile che trovo solo la pistoletta Porca di quella trottinaina perchè io lo so che il pezzo schifoso di Lollopollo No, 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 non posso morire, non posso morire Pezzo schifoso, mamma mia, mamma mia, se me lo mangio Scappo via, scappo via Regà, non è possibile che trovo solo le pistoline Che devo fare io la prima kill, regà La devo fare io, sì, godo, godo Killato il primo nemico, regà, ce n'è un altro lì giù No, non è possibile iniziare con 50 di vita Allora, se qua c'è qualcuno Io letteralmente sono morto Perché, cioè, ho pochissima vita Chiunque mi pusci, sono morto Ma che se le ficcassero nel culo Ecco, già questa parolaccia, per esempio, l'olopolo la metterà Sono abbastanza sicuro di ciò Vediamo di non dirle altre Alberello di merda Natale è finito, coglione Comunque stavo dicendo che sono quello con il rank più alto di tutti Perché sono champ e gli altri fanno schifo Sono platino, diamante Quindi per me sarà molto più difficile vincere questa sfida Ma tranquilli perché la vincerò proprio io Perché voglio quel maledetto account con tutte le skin rare Sì, le palle di Natale attaccate alla skin, dai, su Ma staccatele, infiatele Eh, che palle Stavo già a platino 2 E ora già scende La mia partita non è iniziata affatto male, regà Qual è il problema? Ve l'ho detto già prima È che siccome ho messo dei bei premi in palio Saranno tutti gasati Ma se moriranno, regà Eh, sarà lì un bel divertimento La mia tecnica sarà quella di All'inizio non pushare Stare chill Ovviamente se mi pushano dovrò per forza combattere Quindi per adesso sto tranquillo Poi verso endgame inizio a fare un po' di kill Ok, è sciolto, è bianco, è white Lo andiamo a sciogliere, regà Voglio arrivare a campione oggi Porco 2 se arrivo a campione, regà Ve lo giuro Ok, distrutto ancora Distrutto ancora, regà Lo buscio No raga, ma che pezzo di merda C'è subito così Morire Ok, va bene Ah, simpatico direi Lo buscio Distrutto il secondo nemico Seconda kill Mamma mia, oggi stiamo facendo il devasto Aspetta un momento La maggior parte di voi non è ancora iscritta Che stai aspettando Tu Clicca il tasto iscriviti Che è gratis Fallo adesso Ok, ragazzi e ragazze Siamo nella seconda partita Magari questa volta cerchiamo di non morire subito Anche perché non vorrei dire cose brutte Cioè, sapete che io quando mi incazzo O spacco le tastiere O dico cose molto brutte Quindi andiamo lontanissimi Tipo qua Chi cazzo lo la ci sta A gran ghiacciaio Cioè ci può stare solo Babbo Natale Spero che Babbo Natale non rompa le palle Perché se mi rompe le palle pure Babbo Natale Prendo le renne e gliele ficco Eh, capito No ragazzi c'è gente No, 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 no Non va bene, non va bene Non va bene per niente Io raga questo l'ammazzo L'ammazzo sei mio Non devi rovinarmi la challenge Devi non rompere le palle Eh, no No, no, col cecchino Ma perché la gente non si fa un po' di cavoli loro Guarda questo Bravo, complimenti, complimenti Sei fortissimo Guarda Eppure scarso sta testa di cazzo Col cecchino Stai solo a giocare così Guarda, spero che muori da questo Godo, sei morto Così in pari Coglione Eh, se credete in voi stessi Riuscirete a vincere tutte le partite Io credo sempre in me stesso Ma non va Cioè, perdo sempre C'è uno sopra di me Con calma Prima siamo morti da un alberello di Natale Orribile Mo' non vorrei morire Grazie Quante volte ho detto morire Non lo so Ma sono talmente agitato per questa challenge Che non lo so Guarda Per adesso dovrei essere Quello che ha messo meglio Che ha fatto più kill E che, insomma È riuscito a non morire E non sclerare, raga Gli altri non so che cosa hanno detto Ma ho paura per quello che avete sentito Dato che, appunto, questo era un video senza censure Mi scuso già per voi, raga Non so che cosa hanno detto Ovviamente ci tengo a ricordarvi Di lasciare un pollicione in su Dato che anche quello È gratuito Quindi fatelo Mi raccomando che non vi costa nulla Anzi Ci guadagnate e basta Perché ad ogni mi piace che mettete Corrisponde un V-Bucks Quelli che regalerò in live Quindi se il video raggiunge 10.000 like Saranno 10.000 V-Bucks in palio per te Oh, oh, persone, raga No, devo ammazzarlo Vieni qua, vieni qua, pezzo di merda Bello Come a terra No, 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 no No, raga Sono in coppia Che dici? Va bene Ok Sfida più Sfida più piccante Sfida più difficile Allora, se mi coppia E sono stupido perché È 20 volte più complicata Ma ce la devo fare Allora Che? Raga Avete visto anche voi Chi si è appeso al muro? Si è appeso un muro invisibile Cosa è successo? No, vabbè Ma che dici Dai Ma che cazzarola di sfiga Però Perché? No, raga Io non ce la faccio Più Guarda questo Dov'era? Ok, perfetto Siamo entrati in una top 25 Molto, molto gollosa Raga Adesso si punta alla top 10 E poi ad una vittoria reale Sperando di riuscire Oh mio Dio C'è un nemico Oh mio Dio C'è un nemico, raga No, mi ha sciolto Ma che palle No, raga È forte Non ci credo Cazzo Che palle, raga Perché? Perché tutte a me? Allora, la mia strategia È molto semplice Io mi metto qui Soprattutto, raga Spider-Man si è arrampicata Appertutto Rimango qua immobile Tanto non mi dovrebbe vedere nessuno E basta, raga Aspettiamo qualche minuto Poi appena se ne vanno tutti quanti Da rotaie rischiose Mi ludo tutto quanto E vinciamo la partita Affidatevi È una tecnica molto giusta Non so se l'avete capita Ma c'ho tutto in testa, cazzo Perché sono troppo potente E troppo intelligente Che sono intelligente Potrebbe essere Non c'è Ok, non sento nessuno Io scendo E vado a lutare Perché non ho niente Mi serve un pompa, raga Ho bisogno di un pompa Oh L'ho chiamato L'ho chiamato e l'ho trovato Certo, questo qua mi fa un po' schifo Vorrei adorare tipo L'altro pompa Che mi piace di più Vabbè, mangiamoci I rifunghi Non vedo gente Questa cosa mi piace veramente tanto Oh, sta partita Me la sento fortunata Perché lì c'è un bel lama Che andrò a prendere dopo Ma ragazzi C'è anche una persona Io se muoio da questo Mi potrei giusto Un po' arrabbiare No, regà Non trovarmi No, ragazzi Sono morto Perché comunque Ricordatevi che Oddio Perché dico che non c'è gente Devo stare zitto Dai, dai Vabbè Dai No, non volevo inseguirlo Non voglio tornare indietro Perché ho fatto questa cosa Dov'è che sta? Ok, trovato Trovato, ragà Ci provo, ci provo Lo mangio Pezzo schifoso Suka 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 me la radio Che tamikansion Wende rato What a tua madre C'è uno C'è uno con la macchina Vado via Vado via Vado via Vado via Non voglio fightare Non voglio fightare Voglio solo vincere la ranked Perché sono platino 2 E di perdere punti Non mi va Soprattutto Non voglio perdere punti Quando sto nel video di lollo C'è un conto che perdo punti Nel mio video Però dato che è il video di lollo Non voglio perdere Ok, c'è uno con la macchina Mi sa che è quello che mi vuole Mi sa che è quello di prima No, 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 no Via, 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 via Non voglio morire Allora, entro in questa casetta Che mi sembra abbastanza tranquilla Non ci dovrebbe stare nessuno Ogni volta che dico Che non ci sta nessuno Trovo sempre qualcuno Occhi ben aperti Questo pompa volevo Questo qua, raga Il più forte, secondo me Secondo me, eh Poi non lo so Questa casa mi ha portato Abbastanza fortuna Vediamo se trovo qualcos'altro Dai, tentiamo la fortuna di nuovo, raga Tererò a gran ghiacciaio Per sperare di uccidere il boss E prendermi la sua armetta mitica So che sarà abbastanza difficile E improbabile come situazione Però uno, raga Ci prova sempre, no? Concentrazione Concentrazione perché il fight Secondo me è vicino, raga Non manca molto Ragazzi, giocare così a Fortnite È uno stress, però Cioè, io ho più ansia che ansia Cioè, il nemico dovrebbe essere qua sotto Da queste parti Ma io non lo vedo Ma invece è il boss Ecco perché non lo vedevo Perché è il boss, raga Ok, ok Dobbiamo giocarcela bene, eh Dobbiamo provare una giocata strana, raga Potremmo provare una giocata molto strana, raga Che però potrebbe funzionare Sentite a me Io scappo dal boss Che ho portato fuori Lo killo Ma il boss è fuori dalla zona Quindi l'ho portato fuori dai nemici, raga Sono un genio, sono un genio No, però c'è gente No, porca troia Ehi, prima che il raga A posto Strogo Dai, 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 dai Adesso, raga, si gioca sul serio Giuro che adesso si gioca sul serio Oh, bot Dai, vai via Fuori dalle palle A posto, raga Devo fare un botto di kill Ve lo giuro Devo fare un botto di kill Voglio vincere io sto account Anche se ho perso 12.000 volte Però Via, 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 via No Sì Raga, seconda kill Raga, seconda kill Ok, abbiamo preso un'altra automobili Ragazzi Questa c'ha la benzina Fortunatamente Vediamo dove andare Io direi di andare tipo qua Allora, vado centro safe, signori Sperando di non trovare nessuno Per favore Perché se no è un bordello E basta E basta Con calma, signori Ho veramente paura Orgo, quanto sto andando veloce Sembro una supposta Porca va Eh, niente Dovevo per forza mettere la macchina Ah Ho perso pure danno Per sicurezza Ok Va benissimo Vabbè, possiamo rimanere camperati anche qua A colonne cineasta E l'importante è che non troviamo gente Perché Perché Oggi L'account di skin rare Lo vincerò proprio io No, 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 no Mi rifiuto Vabbè, vaffanculo Questa di cazzo Sto coglione di merda O mai farsi i cazzi suoi Cosa ti parli? Cosa ti parli? Cosa ti parli? Che ti entro in casa e te la faccio esplodere Ok, adesso sicura Adesso sono morto Sono morto C'è la safe Sono morto Ragazzi È stata una giocata geniale Sì Fino ad un certo punto Fino a che non ho ragionato sul fatto che fosse stupida Via, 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 via Giocata più stupida della mia vita? Fatta Ok Ok, proprio ciò di cui vi parlavo ragazzi Il nemico sta fightando fuori safe con il boss Questo può voler dire solo una cosa Che sono avvantaggiato Ok, in realtà non c'è nessun nemico Vado io Di corsa prendo l'arma Prendo il medaglione e me ne vado Il medaglione Ok Prendiamo lo scudone Prendiamo questi Perfetto E ce ne andiamo Via signori Via Con il medaglione e con l'arma mitica Regà io sto camminando da mezz'ora E non ho trovato nessuno Però in realtà A me me va pure bene Cioè Io L'obiettivo di oggi è quello di vincere Non quello di Oddio Pensavo che mi vissero sparare Sì ma è stato sparare Vedete regà che ogni volta che dico che non ci sta gente Trovo gente È assurda sta cosa Quanto questo me lo mangio Guarda Me lo mangio Me lo mangio Tua mamma Tua mamma Tua mamma Vieni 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 Che ti apro la faccia Ah Capisco Capisco Ah Ok Mi mangio la pannocchia Regà la pannocchia è buona La pannocchia è buona Ok Uno è morto Scendo regà con calma Vediamo di uccidere anche l'altro eh Ok L'abbiamo mangiato L'abbiamo mangiato Veramente Orco trutina Piano Madonna regà mi sto cagando addosso Spacchiamo questo così prendiamo un po' di mazza Urcu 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 Taduna Qua sotto sicuro eh Ve lo dico Eccolo qua Eccolo qua il bro Oh god Dai regà ma come fa ad avere così tanto shield Ah perché c'ho C'ho il medaglione il bro C'ho il medaglione Capisco Capisco Ah ok Capisco Capisco veramente tanto bene Eh regà devo rimanere fermo Fermo immobile regà C'ho 10 di vita C'ho 10 di vita Non mi posso muovere Non mi posso muovere Frega niente regà Me la campero Non posso rischiare Che palle regà Ecco perché Perché questo c'ha il medaglione C'ha il medaglione Te credo regà che muoio Te credo No ragazzi No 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 Non di nuovo No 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 Non accetto Non accetto Tutte le partite sto perdendo Incredibile cazzo Sto figlio Mamma mia Mamma mia Che pale Ma guardate questo E ragazzi abbiamo l'opportunità di fare qualche kill Perché quello è un nemico E io sono carico di kill Sta facendo anche l'altro boss Regà Dobbiamo pusharlo Veloci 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 Ecco forse lui è stato leggermente più veloce di noi No regà No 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 Sono in una situazione non bella Via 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 Situazione orribile regà Ma come mi ci sono messo Ma perché mi ci sono messo Mi curo e vado via Ma dove sono andato a finire regà Ma poi l'ho scelto io Ma sono cretino Andiamo via Andiamo via Ah sono anche sottotiro Che carini regà Ok quello però Quello è fattibile eh Quello è fattibile da far fuori Godo L'hanno ucciso 37 37 White Buono Ok Devo scioglierlo regà Devo lasciarlo un attimo sotto tensione Oh mio dio Che partita Non ci sto capendo un emerito Cazzo Ve lo giuro Dovrebbe esserci anche il nemico che ha ucciso il boss Però dov'è Dai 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 Raga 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 C'è altra gente C'è altra gente Devo ucciderli Si sta ammazzando col bot Sii Terza kill raga Sii Oh no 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 S'apranno fuoco tutto Ah ma è il bot Ma vaffanculo Sii Raga ucciso il bot Dai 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 Medaglione Ah easy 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 Godo Oh si Ah Raga che paura Che paura Porco diavolo morto Vai raga adesso ammazzo anche questo Lo distruggo eh Sii Un'altra kill raga Un'altra kill Oh Oh mio dio Oh mio dio raga Che paura Raga quattro kill sinceramente È molto buono eh Adesso andiamo a prenderci Il mega cavo Sperando che non ci sia qualche stronzo A rompere Ci sono due nemici qui sotto raga Occhio Dobbiamo fare davvero molta attenzione Perché secondo me sono Molto più di uno Infatti io me ne vado Non ha senso rimanere raga Sono fuori safe I nemici Dove però Mi conviene pushare E rischiare Secondo me no raga Secondo me mi conviene aspettarli fuori safe Eh si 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 Scendiamo Li aspetto qua da qualche parte raga Però ho paura Ok dovrebbero arrivare a breve eh A meno che Non vogliono morire completamente di safe Dovrebbero arrivare a breve Ok infatti è qui Sciolto Eh raga Eh raga sono morto Arriva un altro nemico Ma sono morto GG GG per loro raga però purtroppo Ucciso invece Ucciso in un modo clamoroso Userei dire Se non uccido un altro raga voglio 5 euro Così per il meme Che è 80 Boxato Ucciso Goto Goto raga si spamma Goto in chat per favore eh Si spamma Goto in chat per favore eh No raga se mi vede sono finito eh Io rimango un po' ad occhi aperti raga se mi modifica son morto Devo fare rumore Aspetto che se ne va raga Eh son morto Se viene qua sono morto Sono veramente morto raga Ma dobbiamo stare molto in silenzio Mi mangio un coccodrillo raga Senza far casino mi mangio un coccodrillo Il coccodrillo come fa Go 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 Non fa go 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 il coccodrillo Vabbè Se n'è andato? No sta qua sopra Dove sta? Chi non se ne va questo qua? Raga sta sopra di me Con calma Io sto mangiando una caramella quindi Non posso parlarvi Aspetta metto qua Dai No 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 sta qua No sono morto sicuro mamma Perché mamma così no Non voglio morire Sono giovane Sono giovane Ok ma ha visto Dov'è che sta? Raga rimaniamo fermi qua Questo qua lo fanno impazzire Non devi vedere le costruzioni eh Non capisco dov'è Porco Ha preso la macchina Ok se ne sta andando Mi sa che se ne sta andando Sono abbastanza sicuro Ha preso la macchina È il momento giusto raga È il momento giusto Mi mangio la gallina Tua mamma Tua mamma è bella Tua mamma Tua mamma Big Ecco perché ti chiami big Perché tua mamma ha a che fare solo con cose big Vaffanculo Oh però si è salito Platino 2 23% Va bene lo stesso Va bene ci sta Ragazzi non ci credo a quello che ho fatto Non ci voglio credere Non è una giocata che farei io Non ho preso robe strane Non ho le A cattive ve lo giuro Mi è andata di culo Ho avuto un fottuto culo della madonna Regà ve lo giuro Oh mio dio Oh mio dio Che giocata abbiamo fatto qui raga Sta arrivando un altro nemico raga E non ci voglio credere Sono morto così Non ci voglio credere Da questo pippone Da questo scarso di merda Erics del cazzo Ma dai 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 su raga Ma vaffanculo Non ci voglio credere Non ci voglio credere